Cicamo a quello la, guarda quello dei bastardi Ficchi tu su quei minchi! Sii! No! Fa' ficchi tu su quei minchi! Minchia, non mi fanno le assist! Ah, posto, mi dici No, mi dici, oh, porco Dio! Trega, non mori! Ah, minchia, ora mi ammazza, chiede le ficchi tu su quei minchi Ah, si, dai, che stai facendo dire giù No, è morto! Posto, muozi ora Minchia, ma si, te lo fatti! Si, ma ammazza lo sanzo, dove devi andare a te? Chiede le giovane! Minchia, mare! Minchia, mi sento palena No, palena minchia, bravo No, mo si, te lo fatti! Suga, metta, metta blu Metta, cesto, ficchi tu su quei minchi Minchia, ma ti lo fatti! Ma ti rendi conto? Spacchi con uno dei spiro Al paletta! Suga, metta, cesto, ficchi tu su quei minchi Ma manchia essere! Sei a minchia! No, ammazza lì! Ma faccio in mare, se giuro la cistera non coppia Suga, metta, cesto, ficchi tu su quei minchi Non muore! Dio merda! No, ammazza lì! No, ammazza lì!